è tornata, è tornata, debragliante, spalancante, bellata, ribellata, tutta bella, tutta, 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 tutta rettata torna a casa Lessi? No! Torna a casa 599 GTB, prodotto italico, sempre lei, sempre la preferita, la prestazione è di livello e allora davanti abbiamo un bel pitale elettrico color ruggine, mamma mia, che bella macchina e adesso sai che famo? Lo accostamo, abbassamo il finestrino, mettiamo un folle, gli diamo due braie, due spalancche e se ne andiamo anzi, mettiamo un folle, guarda che bella lei, guarda che bella l'elettrica, guarda quanto è bella Sai che famo? Di questo? Rimettiamo la sesta e proseguiamo, ciao bello, nel tuo silenzio, stacce te, bella per te, l'ha arrugginito, ha se messo in scia, ha se messo in scia Silenzio, attenzione, fuori ostacolo, stacca, stacca, ti ha detto bene che ci sono le guardie davanti perché te facevo male Adesso diranno, Presidente, ma quella deve sferniciare l'accelerazione in 0-100 Ma chi c'è, pure dramma dentro a nessuno, viva la vita, tutta la vita, febbraio, spalanco e me ne vado Snows!